Brava! Vedi, si può anche cominciare per gioco, una storia che poi diventa importante. Beh, certo. Quando è vero amore, si resta insieme, e quando invece non lo è... Allora che succede? Il gioco finisce. È chiaro? È chiaro, sì. Ma non credo sia sempre così semplice, Rudy. Non è detto che l'altra persona sia disposta ad accettare. Senti, adesso basta con questi discorsi. Vorrei... Vorrei... Sì, vorrei restare da solo con te. C'è troppo gioco. Andiamo via? E va bene, portami via. Non riescono molto a scherzo. Se vuoi lo conosci, mi farebbe molto più... Mariana, hai visto? Ti assicuro che non faremo... La lascia per me. Sì, hai ragione. Che mi importa. Alla fine ero morta. Sì, sì. No, Lopez, non ricordo il suo nome né il suo cognome, niente. Quello che so è che alleva cavalli di razza, o quantomeno lo faceva dieci anni fa.